I perdenti. Ho visto gente con l'invidia stampata in faccia, pronti a girare le spalle al miglior amico e a dargli la caccia, follemente gelosi del suo essere, da levargli anche i sentimenti e rigettarglieli addosso come fossero pietre ardenti. Pronti a prendere una pistola in mano e sotto effetto di anfetamina sparargli e a giudicarsi la prima posizione come il miglior cacciatore di sonagli. Così ingenui, così pazzi che solo i perdenti riescono ad autocalpestarsi. Pensano di essere loro i domatori del cavallo quando invece non riescono a liberarsi. E ancora impertinenti, con un'invadenza che va oltre ogni limite, cercano di crearsi un mondo fantasma ai nostri occhi e adatto alle loro vite, dove fantasia e realtà si mischiano amorosamente. E il clima a lungo andare si fa sempre più incandescente, finché arrivano al momento finale, dove ogni cosa che hanno creato è diventata per loro un grande male. E non volendo accettare ancora la realtà, continuano a far danni senza alcuna dignità. Perdenti, voi che create mondi finti, che sulle facce avete solo sorrisi tinti. Nei vostri occhi ci sono incise le vostre parole. Nei vostri cuori non c'è più la luce del sole, poiché il rimpianto d'una vita sia una cosa poco gradita. Rifatevi di essa stessa e ricominciate ad amare, dalle cose più futili a quelle più utili, senza doverle nuovamente agognare. E se solo allora vi sarete resi conto di ciò che è stato il vostro passato, non piangeteci sopra, ma andate avanti, purché non sia su un percorso fissato. E se ciò vi verrà difficile, siete solo all'inizio d'un cammino, che è una lunga e tortuosa salita, e in questa voi siete solo un puntino. Due strade potete scegliere, ma una delle due vi porta nuovamente a perdere. Creare nuovi pensieri ci porterà ad andare avanti. Restare immobili ci porterà ad attendere l'arrivo dei giganti. Ma dal momento che voi, bipedi, uomini, siete sempre pronti a mirare al troppo e di ogni cosa farne domini, sappiate che nuovamente decadrete. E come pazzi tenterete di ritornare in alto appesi a una parete, per riavere tutto, ma tutto non potete riaverlo, perché al vostro posto ci sarà già un altro a tenerlo, e i vostri tesori saranno ormai andati persi, come i vostri sentimenti, dal dolore ormai sommersi, ma un dolore non durevole, che velocemente vi porta alle nuvole, in nuovi spazi dove vi sarà consentito sognare, dove i perdenti hanno un mondo loro dove poter regnare. Niente più lacrime dai vostri falsi visi saranno gettate, a meno che voi non sarete traviati e gettati in fondo al pozzo degli inferi sarete. Come anime dannate che subiscono la pena giornalmente rimarrete, agognando così la luce del giorno, la quale da voi non farà più ritorno. Sarete soli a lavorare in mezzo a un mare di lava, o nelle più profonde tenebre nel cuore del mondo, a vivere come una larva. Una vita senza perdenti sarebbe una vita migliore, dove le persone riscoprirebbero parte del loro onore e crederebbero di più in quello che fanno e gioirebbero di più di quello che hanno. Ma non c'è modo di cambiare il destino. Ognuno qui c'ha il suo e se lo tiene ben stretto come un fanciullino. Perdenti o no, nella vita conteranno qualcosa, ma nella vita saremo poi tutti perdenti dopo che il nostro cuore riposa e sotto una fossa o in un grumo di ceneri ci ritroveremo, affiancati l'uno all'altro, dopodiché parleremo delle nostre vite passate, dalle quali siamo poi divenuti anime dannate, che giorno e notte attendono la risurrezione della loro stessa anima, sperando di fuggire da dove si è e di avere una vita migliore di quella di prima. Una vita dove noi saremo più forti, leali e mirati in ciò che vogliamo. Per questo giorno e notte, noi perdenti, lottiamo.